Buonasera Chiesa, sono contentissimo di essere questa sera, come tutte le sere sono con voi. Noi siamo contentissimi di essere qui, di celebrare il Signore insieme alla Chiesa, di lodare il suo nome. E ti invito questa sera, tu che credi, a ricordarti il motivo per il quale sei qui stasera. Perché sei venuto qui oggi? Ricordarti, portare alla memoria quello che ti ha fatto avvicinare al Signore, quello che Lui ha fatto nella tua vita e come l'ha cambiata. Ricordati di questo momento in cui vivi. Se tu non credi, sei un ospite, ti invito ad ascoltare i canti, a avere un cuore aperto e prestare attenzione a quello che vogliamo dire al nostro Dio. Perché non credere che noi siamo figure celesti, perfetti, assolutamente no, anche noi siamo soggetti alla contingenza dell'esistenza, ma noi abbiamo accettato questo amore inarrestabile e non riusciamo a vivere senza di questo amore, e per quello siamo qua stasera. Scorrerà abbondante su di me, gloria al nome tuo. Gloria al nome tuo, nella terra più arida, dove tutto sembra immobile, gloria al nome tuo. Gloria abbondante sempre, ogni dono tuo, e quando scenderà la notte sarà ancora lì, benedetto il nome del Signore, gloria al nome tuo, benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Gloria al nome tuo, quando il sole splende su di me, tutto sembra incantevole, gloria al nome tuo, alleluia. Gloria al nome tuo, quando vengo davanti a te, con il cuore triste e fragile, gloria al nome tuo. Tornerò a lodarti sempre per ogni dono tuo, e quando scenderà la notte sarà ancora lì, benedetto il nome del Signore, gloria al nome tuo, benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù, benedetto il nome del Signore, gloria al nome tuo, benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Gloria e porti via, gloria e porti via, che sempre sceglierò di benedire te. Gloria e porti via, gloria e porti via, che sempre sceglierò di benedire te. Il nome del Signore, gloria al nome tuo, benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù.
questo saluto con amore per il nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Amen? Vi chiedo di aprire le vostre Bibbie nel libro del profeta Ezechiele, Ezechiele capitolo 47. Profeta Ezechiele capitolo 47. Leggeremo alcuni versetti dal primo versetto in poi. Ezechiele capitolo 47. Profeta Ezechiele, il capitolo è il 47, dal versetto 1 leggeremo. Prima proprio lo Spirito Santo ci guiderà. Amen, Chiesa? Egli mi ricondusse all'ingresso della casa, ed ecco delle acque uscivano sotto la soglia della casa, dal lato d'oriente, perché la facciata della casa guardava a oriente. Le acque uscite di là scendevano dal lato meridionale della casa, a mezzogiorno dell'altare. Poi mi condusse fuori per la via della porta settentrionale e mi fece fare il giro di fuori fino alla porta esterna che guarda a oriente, ed ecco le acque scendevano dal lato destro. Quando l'uomo fu uscito verso oriente, aveva in mano una cordicella e misurò 1000 cubici e mi feci attraversare le acque, ed esse mi arrivavano alle calcaglie. Misurò ancora altri 1000 cubiti e mi fece attraversare le acque, ed esse arrivavano alle ginocchia. Misurò altre 1000 cubici e mi fece attraversare le acque, ed esse mi arrivavano sino ai fianchi. Ne misurò ancora altre 1000, ed era una torrente che io non potevo attraversare, perché le acque erano ingrossate, erano acque che bisogna attraversare a nuoto, una torrente enorme che non si poteva badare. E egli mi disse: hai visto, figlio d'uomo? Poi mi ricondusse sulla riva del torrente. Tornato che vi fu, ecco che sulla riva del torrente c'erano moltissimi alberi, da un lato e dall'altro. Egli mi disse: queste acque si dirigono verso la regione orientale, scenderanno nella pianura e entreranno nel mare. Quando saranno entrate nel mare, le acque del mare saranno rese sangue. Avverrà che ogni essere vivente che si muove, dovunque giungerà al torrente ingrossato, vivrà. E ci sarà grande abbondanza di pesci, poiché queste acque entreranno là, quelle del mare saranno risanate, e tutto vivrà, dovunque arriverà il torrente. Amen? Voglio pregare insieme a voi un'altra volta per riconoscere questa parola del Signore e chiedere allo Spirito Santo di insegnarci a mettere nel nostro spirito, nella mente e nel cuore del nostro spirito ciò che Lui vuole. Padre Celeste, Signore dell'esercito, noi vogliamo consegnare a Te tutto il nostro essere, spirito, anima e corpo. Vogliamo consacrare a Te tutto. Vogliamo chiedere a Te, Gesù, che sei la parola viva, di entrare con potenza nel nostro spirito, trasformare ciò che bisogna essere trasformato. Chiediamo a Te, Spirito Santo, di darci discernimento per capire questa parola, capire la Tua parola, Padre Celeste, capire Te, Signore. Grazie, Signore, della Tua Chiesa. La Tua parola è vivace, è viva, efficace, penetra fino alla divisione della nostra anima, del nostro spirito e del nostro corpo.
e divide e trasforma e guarisce e ci fa camminare con te, Gesù. Grazie per la tua parola che è viva ed efficace, è potente, è verace. Noi preghiamo così nel nome di Gesù. Amen. Amen. Noi possiamo vedere un testo che parla che Ezechiele ha vissuto, questo profeta. Noi possiamo vedere un testo dove questo profeta che è vissuto lì più di 600 anni prima della venuta del Signore Gesù al mondo, possiamo vedere un testo dove lui parla di cose un po' strane. Il profeta Ezechiele parla di cose un po' a volte anche che ci sconvolge, ma dobbiamo capire quest'uomo. Quest'uomo, Ezechiele, il profeta, era un uomo del Signore, voleva fare la volontà di Dio. E noi, se noi leggiamo il libro di Ezechiele, dal capitolo 1, lui ha vissuto delle esperienze bellissime col Signore. Addirittura la sua moglie è morta e Dio ha comandato a lui: non piangere neanche la tua moglie. Dio fa così, fa ciò che vuole. Ma c'era un motivo. Quando noi guardiamo la vita di questo uomo Ezechiele, noi possiamo vedere che lui era figlio di un uomo chiamato Buzi. Questo Buzi era un sacerdote. Questo Buzi, essendo sacerdote, era rigettato dagli altri, dal popolo di Israele. Questo Buzi è un sacerdote addirittura che non poteva fare certe cose lì dove c'era il Tempio del Signore. Ed è nato questo figlio, Ezechiele. Ma Ezechiele voleva cambiare la storia. Ezechiele ha visto questo padre disprezzato, è venuto di questo lignaggio, di questa stirpe, ma voleva cambiare la storia. E da qui noi impariamo già qualcosa. Volevo imparare che questo uomo ha avuto un'esperienza speciale con il Signore, quel Padre Celeste. Ed ha avuto perché noi possiamo leggere il libro di Ezechiele, come ho detto, dal primo capitolo, e qui nel capitolo 47 un'altra esperienza ancora più forte. Noi possiamo vedere questo testo che dal capitolo 40, non dal capitolo 47, dal capitolo 40, se tu vai a leggere a casa, leggi dal capitolo 40 fino al 47, puoi vedere le esperienze con quest'uomo. Un'esperienza forte, dove il Signore lo invita ad entrare in una casa, in un tempio, una casa spirituale, un tempio spirituale, lo fa vedere con le visioni spirituali, visione di Dio, ciò che lui voleva vedere, ciò che lui voleva far vedere Ezechiele. Per lui, non solo per lui, ma per il suo popolo, il popolo di Israele. Ed è questo che Dio vuole da me e da te, vedere con altri occhi, non con con questi occhi carnali, vedere con gli occhi spirituali, degli occhi che ci fanno capire certe cose che noi come esseri umani non capiamo. Questo testo è un'allegoria, questo testo è una poesia addirittura, ma è una verità spirituale. Quando questo uomo Ezechiele parla in doppio senso, perché parla in doppio senso, scrive a doppio senso delle cose che noi a volte non capiamo. Va fuori completamente da quello che viviamo giorno dopo giorno in questo mondo, in questa terra. Va fuori, sono cose fuori, cose soprannaturali. Ma Dio Padre, il nostro Papà Celeste, vuole questo dai figli. E quando noi vediamo che questo uomo che lui racconta qui, questo essere vivente, questo essere spirituale, che entra insieme a Ezechiele in una casa spirituale, lui, questo uomo, può darsi che sia un angelo, non sappiamo, non c'è scritto che è un angelo, ma questo uomo spirituale entra insieme a Ezechiele
che è in una casa, in un tempio, dove sgorgano acque profonde, acque purificatrici, acque bellissime, acque che trasformano, acque che guariscono. C'è scritto nel testo, possiamo guardare bene e leggere che acque che trasforma tutto. E quando noi vediamo che questo angelo, questo uomo spirituale fa vedere a Ezechiele tutto ciò, possiamo vedere che fa Ezechiele camminare 500 metri, perché guardando e studiando un po', 1000 cubici vuol dire 500 metri. I primi passi che questo profeta Ezechiele ha camminato con questo angelo è stato 500 metri dentro nel fiume, un fiume d'acqua viva, un fiume spirituale, sì. E ha camminato questi 500 metri dove le acque arrivavano soltanto ai calcagni. Sì. 500, provate a immaginare camminare dentro in un fiume 500 metri dove le acque arrivano soltanto alle calcagni. È successo. Subito dopo questo essere spirituale ha camminato ancora con Ezechiele, invitato a lui a camminare con lui l'altra volta e misurò altri 1000 cubici, cioè 500 metri. E è arrivato con Ezechiele fino a 1 chilometro, 1000 metri. E le acque sono elevate fino alle ginocchia, soltanto fino alle ginocchia. Provate a immaginare a guardare 1 chilometro camminando dentro in un fiume e le acque fino alle ginocchia. Ok, andiamo avanti. E questo essere spirituale ha camminato con Ezechiele altri 500 metri, dove le acque sono arrivate ai fianchi, soltanto ai fianchi. E Ezechiele sicuramente era lì soddisfatto di vedere quella situazione, perché era un fiume d'acqua viva, d'acqua che rinnovavano tutto il suo essere, sicuramente, perché queste acque venivano dal trono di Dio, rappresentano le acque che scendono dal trono di Dio. Possiamo guardare questo in Apocalisse capitolo 22. Sì, è scritto anche lì che c'è un fiume d'acqua viva che esce dal trono del Padre, che purifica, che guarisce, che fa in modo che ognuno che ha sete venga lì e beve e non avrà più sete. Questo è il fiume di Dio, che esce dal trono di Dio. E quando alla fine questo angelo, ha chiamato Ezechiele a camminare ancora un'altra volta, altri 500 metri, ad arrivare fino a 2 chilometri. 2 chilometri. E quando lui è arrivato lì con questo angelo, 2 chilometri dentro in questo fiume, dice la parola di Dio che le acque sono ingrossate. Erano acque che bisognava attraversare a nuoto. Sì, addirittura arrivare a un punto che non si riusciva più a stare in piedi. E Ezechiele ha avuto paura, sicuramente ha avuto paura. Ma quando noi guardiamo l'angelo che chiede a Ezechiele, nel versetto 6, lui dice: egli gli disse, hai visto? Ma ho camminato con te, angelo, essere spirituale, 2 chilometri, sto guardando tutto quello che sta succedendo. Prima perché ho paura, io mi metto nei panni di Ezechiele, prima perché ho paura, sto guardando, sto vedendo questo. Ma questo hai visto, figlio d'uomo, è un hai visto diverso, il vedere spirituale, il vedere ciò che Dio voleva fare con Ezechiele e vuole fare con me e con te, di entrare dentro nelle acque
acque purificatrici, acque che trasformano, ma in un modo spirituale, un modo meraviglioso, che noi non abbiamo mai sperimentato. E noi possiamo vedere che i primi 500 metri rappresentano la vita di un credente, di un figlio di Dio, una figlia di Dio, che vuole camminare ed arrivare nelle acque, dentro nelle acque dello Spirito, perché le acque rappresentano anche lo Spirito Santo. Alcuni credenti, anche io a volte, voglio camminare soltanto dentro di queste acque che arrivano fino alle calcaglie. Perché? Perché noi abbiamo paura. Perché noi abbiamo paura di tutto ciò che Dio vuole dare a noi? Primo. Secondo, perché noi non abbiamo ancora capacità di comprendere ciò che è spirituale, cioè il regno di Dio che è ampio, è meraviglioso, va oltre le nostre aspettative. La parola di Dio stesso dice che noi chiediamo, preghiamo, chiediamo e Dio fa oltre, fa di più di quello che immaginiamo, di più di quello che chiediamo, di più di quello che parliamo. Questo è il nostro Dio. E Lui ha camminato, Ezechiele, e noi a volte camminiamo soltanto, vogliamo soltanto soffermare fino alle calcaglie. Alcuni non vogliono neanche entrare nel fiume, stanno alla riva del fiume a guardare il fiume che va. Per paura. Aspettano addirittura che il fiume si riempia di acque vive e possono invadere la loro vita. Ma Dio, Padre, non è così, non è invadente. No. Noi conosciamo esseri spirituali che sono invadenti. Gli spiriti maligni sono invadenti quando trovano una breccia, una porta aperta, invadono. Ma Dio no. A volte uno è lì alla riva del fiume che aspetta che l'acqua venga da lui, invece di entrare nel fiume aspetta che l'acqua venga da lui. E andando avanti altri 500 metri, come ha fatto Ezechiele, noi possiamo vedere che tante volte noi vogliamo le acque soltanto nei ginocchi. Sai quella esperienza che tu hai avuto di preghiera? Sai quella esperienza che tu hai avuto quando sei stato lì in ritiro spirituale? Sai quella esperienza che tu hai avuto quando hai chiesto qualcosa a Dio, Padre Celeste, e Lui ha risposto? Le acque soltanto sono arrivate soltanto alle tue ginocchia. Wow, pensavo di più, anch'io. Altri 500 metri, acque che arrivano ai fianchi, dove cominciamo ad avere più paura ancora. Acque purificatrici che arrivano fino ai fianchi, che quando noi entriamo, noi pensiamo adesso cosa devo fare? Tra poco non riuscirò più a camminare, morirò, non riuscirò più a sperimentare cos'è la sicurezza che io ho avuto sin da piccolo. E non vogliamo lasciare il controllo di ogni cosa. È questo. E allora il Signore, il nostro Dio Padre Celeste, ci invita a camminare altri 500 km fino ad arrivare dove Lui vuole, perché Lui ci conosce. E quando noi camminiamo a un certo punto che le acque sono qui, proprio qui, arrivano qui e noi diciamo: Signore, non ce la faccio più, ho paura. E allora lo Spirito Santo dice: dai, immergiti, dai, nuota. Tu devi nuotare, tu devi confidare, anche se tu non avrai più la sicurezza di camminare, ma tu devi confidare. E questo è l'invito che fa il nostro Padre Celeste, il nostro Dio al giorno d'oggi. Ha fatto Ezechiele, lui ha accettato fino a un certo punto. Ma perché? Perché noi
a volte non vogliamo entrare nel fiume, non vogliamo proprio nuotare come Dio vuole che noi nuotiamo, perché non vogliamo immergerci proprio, sai, un'immersione lasciando tutto il controllo nelle mani del nostro Padre Celeste. Perché? È difficile. Non è facile. Provate a immaginare, questo uomo Ezechiele è riuscito a camminare 2 chilometri con questo essere spirituale. Perché quando noi leggiamo il libro di Ezechiele ha avuto delle esperienze bellissime. Addirittura nel capitolo 37, dopo tu vai a leggere a casa, lui ha camminato nella valle delle ossa secche, sì, ossa secche, e allora Dio ha detto a lui, il Signore ha detto a lui, profetizza, e lui ha profetizzato, e le ossa si sono raggruppate e lì è cominciato a formare un esercito. Miracolo. Ha avuto esperienze, e per quello che tante volte noi vogliamo esperienze con Dio, ma non vogliamo lasciare lo Spirito Santo prepararci a queste esperienze. Stavamo parlando a alcune persone che quando il Signore ha un piano, un progetto nella nostra vita, e Lui ce l'ha sempre un piano, un progetto, un proposito meraviglioso per ognuno di noi, Lui permette la sua volontà permissiva, fa in modo che noi passiamo delle situazioni terribili. Addirittura Lui ordina al nemico di agire in certi punti attorno a noi per cercare di dare a noi delle esperienze diverse. Addirittura il Signore permette una malattia, un'infermità, per darci quello senso di volere e operare in noi le cose più profonde, le acque più profonde. Noi non vogliamo, perché siamo troppo critici, siamo troppo osservatori delle cose naturali, perché siamo troppi impegnati a vivere una vita umana mediocre e non vogliamo sperimentare ciò che sperimenteremo in cielo davanti al Signore, perché noi siamo cittadini celestiali. Amen? Noi non siamo cittadini terreni, siamo esseri spirituali vivendo esperienze umane, non siamo esseri umani vivendo esperienze spirituali. Ve lo ripeto, noi siamo esseri spirituali vivendo esperienze umane, perché una volta che tu hai consegnato la tua vita, tutta la tua storia, la tua vita a Gesù Cristo di Nazareth, tutto il tuo essere, hai riconosciuto Lui come unico e vero Signore e Salvatore, un essere spirituale, Dio e te. Abiteremo in cielo, Chiesa, amen? Ma il Signore non vuole limitare la tua vita qui in questa terra soltanto nelle cose carnali, psicologiche. Lui vuole darci esperienze spirituali in questo mondo, e ci invita, ci permette delle situazioni. E non puoi immaginare un credente, non potete immaginare un credente quando passa delle tribolazioni, delle afflizioni, delle malattie, delle tristezze, di tutto ciò che ci fa sconvolgere. Lui diventa un essere spirituale subito. Ma siamo così. Non legge la parola. Voglio digiunare adesso. Io voglio pregare adesso. Pastore, lascia che prego io. Lascia che faccio io. Adesso guarda, questa situazione io chiedo al Signore, risolverà per me. E allora Dio ci permette di passare
per le acque amare, prima di passare per le acque purificatrici, prima di entrare nel fiume che trasforma. A volte piccole situazioni che succedono nella nostra storia, piccole cose che vanno avanti col tempo e noi tante volte lasciamo stare. E arriva un punto che il nostro Padre Celeste dice basta. Lui stringe le cose, tira la corda e dice vieni qua figlio, vieni figlia, perché il proposito che ho messo dentro di te è più grande di te, è più grande di quello che stai facendo e quello che vuoi fare tu in questo mondo, perché è spirituale, è eterno, è eterno. E allora Ezechiele è spaventato. L'angelo dice hai visto? Quante volte noi siamo ciechi a ciò che Dio sta facendo attorno a noi? Ciechi. Quante volte noi siamo sordi a quello che Dio sta parlando a noi? Sordi. Quante volte il Signore dice dai, vai avanti, sommergiti, entra nel fiume. Non ho paura. Hanno detto questo a Mosè. Mosè è andato sul monte, tornava di lì con la faccia che brillava. E lui, è la gloria di Dio. Sì, la gloria di Dio. E allora è arrivato un giorno che Dio ha detto a Mosè, Mosè adesso scende e dice al popolo di santificarsi. Santificarsi. Perché adesso invece che tu venga sul monte, scendo io. Dio ha detto. Ma cosa ha detto il popolo? Io e te? No Mosè, vai su! Non vogliamo che Dio scenda qua. Scenda qua. Io e te. Tantissimo. Siamo così. Poi se un angelo, per esempio siamo qui, c'è questo predicatore qui che è peccatore, se un angelo apparve qui adesso, sono sicuro al 99,9% che più della metà della Chiesa andrà via di corsa. Forse anche. È così, noi siamo così. Noi a volte vogliamo esperienze spirituali, ma non vogliamo lasciare lo Spirito Santo prepararci a queste esperienze spirituali. Ed è per quello che noi tante volte non riceviamo ciò che dobbiamo ricevere da parte di Dio. I veri regali che sono preparati per te e per me sono lì pronti, preparati. Non riceviamo. Abbiamo paura. Vi chiedo di aprire le vostre Bibbie, Luca capitolo 5. Guardiamo cosa dice Gesù riguardo a questo testo. Perché lui c'era e lui c'è. Guardiamo cosa dice Gesù riguardo al testo di Ezechiele capitolo 47. Cosa farebbe Gesù quando è stato invitato a compiere un piano, un proposito, e lui ha compiuto? Al posto nostro. Cosa farebbe lui? Luca capitolo 5 dal versetto 1. Amen Chiesa? Mentre egli stava in piedi sulla riva del lago, qui è un lago, non è un fiume, è un lago, sulla riva del lago di Genesaret, e la folla si stringeva intorno a lui per udire la parola di Dio. Gesù vide due barche ferme alla riva. Da essi i pescatori erano smontati e lavavano le reti. Montato su una di quelle barche che era di Simone, lo pregò di scostarsi un po' con la terra. Poi, sedutosi sulla barca, insegnava la folla. Come ebbe terminato di parlare, disse a Simone: prendi l'arco e gettate le vostre reti per pescare. Simone gli rispose: Maestro,
loro reti si rompevano. Allora fecero un segno ai loro compagni dall'altra barca di venire ad aiutarli. Quelli vennero e riempirono tutte e due le barche, tanto che affondavano. Simon Pietro, veduto ciò, si gettò ai piedi di Gesù dicendo: Signore, allontanati da me, perché sono un peccatore. Perché spavento aveva colto lui e tutti quelli che erano con lui per la quantità di pesci che avevano preso. E così pure Giacomo e Giovanni, figli di Zebedeo, che erano soci di Simone. Allora Gesù disse a Simone: non temere, d'ora in poi sarai pescatori di uomini. Ed essi, tratti le barche a terra, lasciarono ogni cosa e lo seguirono. Prendi largo, versetto 4, prendi il largo, entra ancora di più acque profonde. Pietro, a svelti, entra nelle acque profonde, è lì che prenderai pesci. E noi diciamo a Gesù: allontanati da me, Signore, sono un peccatore, non posso, non riesco ad avere queste esperienze spirituali, non sopporto, non riesco a sopportare queste esperienze spirituali. E Gesù: prendi largo, nuota, sommergiti, entra nel fiume, entra nelle acque, perché le acque possono purificare, possono darci esperienze. Le acque dello Spirito Santo che è Dio, possono darci esperienze meravigliose. Ma noi non vogliamo, diciamo: Signore, ho paura, allontanati da me. E il Signore insiste: prendi largo, cammina con me altri 500 metri, cammina con me, caro Emerson, altri 500 metri, sommergiti. Hai avuto delle piccole esperienze, voglio che tu abbia ancora altre esperienze. E noi non vogliamo. C'è un altro episodio che Gesù ci insegna riguardo a questa esperienza, a questo testo di Ezechiele, del profeta Ezechiele. Quando Nicodemo, Giovanni, Vangelo di Giovanni capitolo 3, quando Nicodemo di nascosto, noi a volte anche noi di nascosto vogliamo delle esperienze di nascosto, perché siamo così, e Nicodemo voleva un'esperienza di nascosto con Gesù. L'ha avuto. È andato da Gesù di nascosto di notte e Gesù ha detto a lui: caro Nicodemo, per entrare nel regno dei cieli bisogna nascere di nuovo. Ma come, Signore? Devi entrare nel grembo della mia madre e nascere di nuovo? No, Nicodemo, tu devi nascere dalle acque e dallo Spirito. Che acque sono queste? Acque spirituali, dallo Spirito Santo di Dio, per avere gioia nella tua vita. Ascolta questo, credenti, figli e figlie di Dio, per avere gioia nella tua vita, cambiare la tristezza, l'angoscia, l'oppressione in gioia nello Spirito. Entra nelle acque. Come faccio ad entrare nelle acque? Invita lo Spirito Santo, le acque sono dello Spirito Santo. Invita Lui. Spirito Santo, aiutami, non voglio entrare nelle acque. Comincia a pregare a Lui. Prega. Signore, Spirito Santo, aiutami, voglio entrare in queste acque. Voglio cambiare la mia tristezza, la mia angoscia, di vedere questo mondo che va in rovina, di vedere la mia situazione che ho passato in tutto ciò, tutta la mia vita, cambiare. Dobbiamo imparare ad entrare e tuffare dentro di questo fiume, di
queste acque dello Spirito, acque dello Spirito. Altrimenti continueremo alla riva a guardare e ad aspettare il fiume che venga su di noi. Non verrà mai su di noi. Può darsi che riceveremo qualche goccino d'acqua, sì, perché c'è qualcuno che entra e fa festa nel fiume, sì. E allora tante volte noi vogliamo camminare 500 metri con le acque dei calcagni e sai, ma va bene le acque dei calcagni, dai, tanto che esperienza meravigliosa, guarda che ho. Volevo camminare a 500 metri con le acque alle ginocchia. Wow, questo è bello, acqua alle ginocchia. No, voglio di più, ancora di più, c'è di più. Le acque ai fianchi. Wow, mi sento un'altra persona, un essere spirituale guidato dal mio Padre Celeste, guidato da Gesù, guidato dallo Spirito Santo. E andiamo avanti ancora e tuffiamo, nuotiamo in queste acque spirituali. E lì noi veramente perdiamo tutto il controllo della nostra vita. Questo è l'obiettivo del Padre, questo è l'obiettivo di Gesù, è questo che lo Spirito Santo vuole. L'Apostolo Paolo ha scritto ai Tessalonicesi, no? Lì nella prima lettera, di non spegnere lo Spirito, sì? Ha scritto ai Romani anche che il regno di Dio è gioia nello Spirito. E tante volte noi, ma queste acque sono strane. Che acque strane! Ma vogliamo tuffarci. Il Signore ci invita a tuffare, ci invita ad entrare, a tuffare. Perché queste acque rappresentano Lui stesso, il nostro Dio eterno. Rappresentano lo Spirito Santo che è Dio, ma rappresenta Lui stesso che è Dio. Non aspettare il fiume. Il fiume non verrà da te. Sei tu che devi entrare in questo fiume. E poi c'è un'altra cosa. Tante volte noi vogliamo, chiediamo a Dio, Signore, dacci altre esperienze, fai in modo che la Chiesa base, la Chiesa Battista base di Goito possa crescere, fai in modo che tante persone vengano qua a correre con noi, perché io adesso Signore ho imparato a correre spiritualmente. Wow, il Signore dice, il nostro papà celeste, wow, veramente, tu sai correre spiritualmente, adesso stai correndo. Prima camminavi soltanto, adesso stai correndo spiritualmente. E chiediamo questo al Signore e Lui ci permette, ma devi prepararci prima, perché quando entreranno da quella porta lì, principale, o di altre porte, non so, questo è un tempio solo per un po' di tempo, non so, il Signore lo sa. Quando entreranno lì, bisogna che io e te siamo preparati per ricevere le persone che stanno morendo, che hanno bisogno di Gesù. E non solo questo, che hanno bisogno di guarigione, hanno bisogno di essere abbracciati, non giudicati, non condannati. Perché se entrano lì, in quella porta principale, e non c'è nessuno che li abbracci e che dice benvenuto, dice guarda c'è una speranza per te, guarda il Signore, il tuo Signore, Gesù vuole salvarci, sai cosa succederà? Entrerà di lì e uscirà dalla porta del fondo, in fondo. Sì. Perché le porte delle chiese, dei tempi, sono due, quella di ingresso e quella di uscita. E a volte quella di uscita sono anche spalancate, aperte, e non c'è nessuno là che vede, che intercede, come Ezechiele interceduto, che paga un prezzo di preghiera, di intercessione per le vite che entrano lì, per non uscire là, per essere trasformata dentro in questo fiume che esce dal trono di Dio e entra qui in questo territorio.
nel tuo territorio. Amen, Chiesa? Sto finendo, Quanti di noi fanno per il Signore, corrono, perché come ho detto prima abbiamo imparato a correre, corrono benissimo, tante volte hanno tanta gioia, cominciano bene, con una gioia, cominciano benissimo, ma quando arriva la fine sono stanchi, esausti. Siamo noi, io e te. Perché? Perché il Signore dice: ehi, ti ho insegnato a camminare con me 2 chilometri, a tuffare nelle mie acque, a trasformare la tua storia, la tua vita, a cambiare ciò che c'è da cambiare dentro di te, a guarire quello che c'è da guarire dentro di te, ma tu non hai voluto, per quello sei stanco, esausto, sembra di morire. Parlano di me e di voi, la Chiesa, al giorno d'oggi. Noi progettiamo, sì, progettiamo, vogliamo, ma dentro in questi progetti, in questi sogni, c'è una lotta terribile dentro di me e dentro di te. Una lotta che Giacomo nel capitolo 4, dopo tu vai a leggere lì tutto il capitolo, dice che è una guerra dove le membre che sono dentro di te lottano contro di te, e tante volte si fermano per un po' e tu dici: ma sto bene, magari ti chiedono: stai bene, Emerson? E io dico: sì, sto benissimo. Invece no, c'è una guerra che le membre che sono dentro di me lottano, e questa guerra si chiama battaglia spirituale dentro di me e dentro di te. Il nostro corpo guerreggia dentro, corpo spirituale e corpo anche fisico, tutte e due, corpo spirituale e corpo fisico. Allora l'idea non è il principio del nostro Padre Celeste, non è attraversare il fiume. Quando questo angelo, che rappresenta anche Gesù, come se tu vai a leggere il capitolo 40, lui aveva i piedi di bronzo, aveva tutto un splendore, rappresenta Cristo nel libro di Ezechiele. Sì. E quando arriva lì nel capitolo 47, come abbiamo letto, questo angelo cammina insieme a Ezechiele non con l'obiettivo di attraversare il fiume, ma di sommergere, tuffare e rimanere dentro del fiume. Pensavo che dovevo solo attraversare. Anche io. No, immergersi sotto le acque dello Spirito. La gioia che il Signore può dare a noi è una gioia eterna, una gioia meravigliosa. Quando Gesù ha detto ai discepoli, a quelli che erano lì, nel Vangelo di Giovanni, quando lui predicava, una certa volta, lui ha detto a quelli che erano lì, Giovanni capitolo 7, lì verso il versetto 37-38, ha detto a loro: se volete ascoltare me, le mie parole, fiume d'acque vive usciranno dal vostro grembo, dal vostro interiore. Che pensare? Com'è che in che posto? Dove sono queste acque purificatrici? Dov'è questo fiume che Ezechiele ha visto? Dov'è questo vai al largo Pietro che Gesù ha detto a Pietro? Dov'è questo fiume che trasforma, che purifica, che guarisce, che dà vita? Gesù Cristo ha portato questa novità di vita per me e per te. Questo fiume è dentro di te, dentro di te, dentro di te. Se credete in me e nelle mie parole, fiume d'acqua viva usciranno dal vostro grembo. Trasformeranno vita,
Tutto ciò che succederà attorno a te sarà a causa di questo fiume dello Spirito, perché lo Spirito Santo è una persona e abita dentro di noi. Dal momento che noi consegniamo la vita a Cristo, Lui entra, non esce più, è una persona. E lo Spirito Santo è il padrone di questo fiume. Quando noi crediamo, vogliamo esperienze con il Padre, con Gesù e con lo Spirito Santo, esce questo fiume. E ovunque tu vai, ovunque tu cammini, tutto quello che tu fai viene trasformato. Tutte quelle persone che tu ascolti, tutte quelle persone che tu incontri per strada, tutte quelle persone che tu preghi, intercedi, sono trasformati perché dal momento che esce il fiume hanno questo incontro con lo Spirito Santo, hanno questo incontro con Gesù. E Gesù Cristo di Nazareth è specialista in incontrare persone e cambiare la loro vita. Ecco il primo. Allora, tocca a me, tocca a te, fare sgorgare questo fiume d'acqua vivo